Ciao a tutti ragazzi sono Luke e benvenuti in questo nuovo video, sono in compagnia di mia sorella Thomas Ciao a tutti ragazzi, fratello Siamo su FIFA 15 ragazzi, è finalmente uscito Abbiamo già i primi pacchetti, i primi pacchetti di FIFA 15 Speriamo in bene, mi sono portato il portafortuna Lui la sera lo mette come soprammobile Siamo messi bene allora Sul coso, se volete magari altri video in compagnia di costui Magari commentate, poi mettete pollicini su, fate ciò che volete E possiamo cominciare Andiamo, vediamo se portafortuna, 5.000 o 7.000 7.000, dice 7, dice 7 Allora FIFA points, abbiamo 2100 FIFA points da spendere Ho già fatto due partite di FIFA 15 ragazzi Dopo la demo dell'ufficiale ne ho persa una e pareggiato un'altra Perché ho giocato con una squadra del Kaiser Dante! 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 Questo qua ce l'avevi nella formazione di prima Sì però fa schifo Noi teniamo tutto logicamente Poi abbiamo una faccia di, la maglietta di, la maglietta di là Genova E abbiamo Katia Bella Katia Veloce 89 di velocità! Katia Katia Oh si chiama Katia! Non reagisce Vabbè comunque Teniamo tutto Teniamo tutto Teniamo tutto Teniamo tutto Dai Sto dicando su PC ragazzi Ma credo che lo acquisterò anche da Xbox Per trovare qualche leggendario Magari vediamo un po' Lambra Dammi Io non guardo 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 Mamuba Mamuba Bender! Mamuba e Bender Però ragazzi con forza squadra che ho adesso Vanno tutti bene Milito Madonna mia Che era Bambina Abbiamo una 5.000 Perché porta fortuna Dicono che c'era una Una convergenza Scatulante Della affermazione Che uno dice Meglio andare in bici Piuttosto che Barchetto Veloce anche 86 velocità Metti sul mercato Confronta prezzo Un cazzo Un cazzo il cazzo 7.000 Sì ma le altre 650 Però io lo tengo E anzi Lo invivo alla rosa attiva Un attimo Perché poi la cambierò Oh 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 Eh Eh Fernando Il chi è Nessuno 68 velocità Chi è quell'88 Di velocità Il Giorasigno Il Giorasigno Il Giorasigno Il Giorasigno Il Giorasigno Vabbè Vabbè Noi vedremo Qualcun di buono Un altro Non guardo Gira Gira Oh Luca Vieni Vieni Vaffanculo Contratti Ti ho dato i contratti Ti ho dato i contratti Due contratti Sciacca l'acqua Sciacca lì Chi è? Biancotto sciacca lì Ma ho trovato la custode Ah no Così ho trovato Stemannino Del Torino Del Dato Io non ci vedo Lo metto i miei occhiali Perché non ci vedo Icardi Oh L'angramp L'angramp Io O tu Aduri Verami Verami Che pacchettino Un doppione Il primo doppione Di FIFA 15 Ragazzi Il secondo doppione Della stagione 2015 Di FIFA Attenzione Lo scattiamo Per 300 103 Oh Villa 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 Ma Una casa Villa Ma Ragazzi Magari Sicuramente Ricominceranno I live Con Civ I Guale Tutti Gli altri Cif Seguitevi In live Trattate In Descrizione Perché Sicuramente Cominceranno Ancora Le nuove Sfide Contro Di voi Stessi E No Ho Schiacciato Il Brinton Son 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 Parlo Sicuramente Altri Video Ragazzi Le prime Partite La Stagione Eccetera Eccetera Ebbiamo La Io In Aprire Gli altri Due Da 150 E Miacovic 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 Sì Divide Che Divide Che Pacchetti Di Merda C'è Tu che Porti Sfiga Un Comodino Mi son Portato La Stagione Porta Un Gabinetto No Gabinetto No Ho Schiacciato Ancora Di Cosa Vai Vai A Casa No No Dopo Dopo Il Terzo Doppione Apriamo Due Pacchetti Da Cento Crediti Ragazzi Intanto Vi Dico Che Se Volete Vedere Altri Spacchettamenti Time Io Accuserò Altri Poi In Secondo Una Possibilità Grazie Ai Soldi Della Partner E Come Tate Non Faremo Anche Doppione Contratti Minta Saremo Più O Che Facchi Abilinare Ok Abbiamo 2600 Crediti L'ultimo 2600 Crediti Oh Raga L'ultimo Ci Giamo Tutte Due L'ultimo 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 C'è anche C'è anche Ragazzi Nambo Trovate Un cazzo Proprio Ci vediamo Nel prossimo Video Un bacione Un bacio Un bacio Un pollice In su Lui E Thomas Ciao A tutti Ragazzi Ciao A tutti Ragazzi Lui E Thomas Ciao A tutti Un bacione Un bacio Un pollice In su Ciao A tutti Ciao